Il profumo dell'aeroporto di Molimbianco Il profumo dell'aeroporto di Molimbianco Il frumo dell'aeroporto di Molimbianco Gira e si rigira, si torna sempre sui luoghi del delitto Ho iniziato tanto tempo fa con il ciclone, i fuochi d'artificio, il pesce innamorato La Toscana è bella, questa parte è particolarmente rigogliosa di colori e profumi Crepi il lupo Anche se mi hai detto buon lavoro Allora ti dico in bocca al lupo E allora buon lavoro. Per noi è stato bello avere più racioni qui, naturalmente. E poi insegnarli a volare. E certo, è stato titubante all'inizio, però ho visto che adesso ha fatto un bel volo e quindi speriamo faccia anche un bel tandem. Quindi si dovrà anche lanciare? Ma io spero, lui non è tanto convinto, però piano piano ce lo portiamo, semmai al termine completo del film. E quindi così ci lascia col fiato sospeso. Infatti, infatti.